Sono una stella del firmamento che osserva il mondo, disprezza il mondo e si consuma nel proprio ardore. Io sono il mare di notte in tempesta, il mare urlante che accumula nuovi peccati e agli antichi rende mercede. Sono dal vostro mondo esiliato, di superbia educato, dalla superbia frodato. Io sono il re senza corona. Con la passione senza parole, senza pietre del focolare, senza arma nella guerra. È la mia stessa forza che mi ammala. Grazie.